Ciao a tutti e buona vista lo stacchetto legno della pegna valbuena e spindosa e attacca con potere spagnare Ponti per un nuovissimo video Allora reaction veloce a Barcellona Napoli con un rischio ma più! Siete perso? Pensavo di vincere la Cegno Siete perso 3 a 1 Peccato per questo Peccato per questo è una coletana Ecco qua Non mi ha visto la risposta per questo dipinto penso Bene adesso mi dedicherò a tutti i miei fan Mi hanno fatto raggiungere più dicendoci guarda Follower la canzone della colonna sonora giapponese Di Oli e Pecci Vediamo tutti di Oli e Pecci Partiamo avanti Vai Un'altro Un'altro Oddio 4 e 2 3 Giri giri mai za Dash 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 Kick and Dash Isi chai meru se in a zua shoot So'n ta'ki Oore ga su mai no sa Dash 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 Kick and Dash Mo e te Seishu Kake nukero Cioto bore sona Ezu ga warae Neko no kuaeta Samba o otozu Tsumida ne samba Tsumida ne samba Sigu zangu samba Sigu zangu samba Ai jimini nesun me mo sanwa So'n ni se dure keno o ne anna no So'n ni se dure keno o ne anna no Imo to yu nara Kake nina Datsu dash dash Pique and Dash Iku and Dash Iklis yankaru se in izia shoot So'n ta'ki o ne g belt Tsumida ne samba iyo sa Dash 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 Pique and Dash Pique and Dash Mo e te sishu Sei sci, c'è che non te l'ho E non mi chiedete come ho fatto fare questo video con gli scuglia di elementi Allora c'è il Gagos League Olli ha vinto la partita Siamo dei fenomeni Generazione di fenomeni Beh, a presto Saluto la banda di Antonio Gigi Pancicchi tutti I ragazzi bravi insomma D'accordo A presto E buona labbra E allegria e buona labbra